D'altro giorno una mamma mi scrive Favij perché non fai dei video più educativi per i ragazzi? Bene Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Sono Favij e oggi ci tireremo gli schiaffi Con Pietro Mi è venuta in mente questa cosa perché la trotta avevo fatto il video con Suri Dove lo schiaffo era leggero Oggi giochiamo a schiaffi seri Quindi ogni volta che una persona sbaglia sul gioco In questo caso è I get lower L'altro li fica uno schiaffo Ok Regola Non parli tu Zitto Regola Chi arriva a 10 dà lo schiaffo all'altro Cioè allora tu giochi Quindi se tu sbagli ti fico uno schiaffo Se tu arrivi a 10 me lo dai Ok Inizio io Vai ok Tra canoa e middlemarch Canoa Che culo Ok vai Middlemarch e Kenny Rogers Kenny Rogers Vabbè la voglia Bene Ho già sto sudando Foresta di Nottingham Perché ho tradotto in italiano Nottingham Forest Foresta di Nottingham Ho tradotto in italiano il sito L'ha tradotto malissimo Nottingham Forest Che rischi Dai sbaglia Egitto Il prestigio Egitto Egitto No Si Come Quanta mila Dai Dai No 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 Teatro dell'opera di Sydney Di più Oddio si è matto si è matto No non possiamo partire con Cesar Ma incestere al mare che cazzo è La senti la mano che arriva No E cos'è Allora A 10 È bello Aia puttana macchina Dove a me Allora Gilette o Real Madrid Vabbè dai Real Madrid Penso no Non freve Gilette Vabbè Penso di meno Alla fine Solo Minchia 12 milioni Non era di più se una banca Eh certo Bravo Un milione e mezzo Sai che mi trema la mano Che sono gli altri legami È una traduzione fatta male Vabbè c'è di meno Mene Sei a 4 Rugby union È una squadra Ne avrà 70 mila Sono pochi 70 mila Sì No È una squadra di legby Che non si caga nessuno Grandi Ma perché La 60 mila Io ti giuro In questo gioco non sono papa Perché io li schiaffi non li do Non sono capace Yeah Perché non fai dei video Più educativi per i ragazzi Mi piace fare questi video Non è vero Mi piace solo quando li tiro io Squalo O Islam Chi sbaglia la prima Doppio Fortissimo No tu lo fai doppio Fortissimo Hai l'ansia eh Minchia Hai l'ansia Non sono in cula Non l'islam Va Fancura Vai Dove scappi Dove scappi Stai fermo Non mi piace questo video Stai fermo Aspetta Fallo È la porta più bella questa Non puoi schimarlo Piantra è di scopo Sono bravo Però fallo Eri Non ci arrivo Mi voglio spostare Perché Video educativi solo in questo canale Usore corporeo O risultati del calcio Non preme No Un milione Un milione Il giardino segreto No ne avrà di meno il giardino segreto Rispetto Il calcio Mai detto il giardino segreto Non deve arrivare a 10 Piramidi Si però Come di meno Non l'avrei mai detto neanch'io Te lo giuro Che sleppo Guarda che Gioca No Gioca No Ssh Zitto e gioca Venere o Arambe Vai vai Venere Dai io ma porca puttana Alla prima Hai detto di essere uomo giusto Guarda come si è messo in inquadratura Sei schiacciato in un angolo Aspetta Come aspetta Hai uno schiaffo Che brutto video Guarda in avanti Guarda la tua camera A pezzo di merda Ma perché sbaglio sempre Prima porca troia Open o Austria Allora Quando l'ho visto salire Brivido George Foreman No Non è vero di me Madonna Mitsubishi E la madonna Non c'è ancora nessuno Le zebre dai 50.000 Le zebre Vienna di più Vienna c'era Ma che domanda di merda A me l'Islam lo squalo C'è la prova È una tennista super famosa Ma non so se è la più o meno di Vienna Secondo me è meno anche Ringrazio che non ho la racchetta per dartelo Guarda che non è facile farlo Cioè mi sento proprio Per me è facilissimo Bastardo Ma cosa hai Mi hai preso tutto Ma sei scemo Fa malissimo Ma come Aspetti faccio vedere Ti voglio far vedere una roba No aspetta Te la faccio vedere in diretta Mondiali di schiaffi Sì Esistono i mondiali di schiaffi Ma sì sì Slap contest Guarda che slap Scusa Queste sono slap Da homie Non così che so checchio Guarda quelli che svengono Che mano Ti ha tirato Ed è ancora Cioè vince Chi rimane in piedi Ti rendi conto Cioè questi Vabbè questi si ammazzano Non so Lo senti il tre giorni Lui è morto Ma si stai morendo probabilmente La vecchia dietro La vecchia Il bambino con l'iPad Porca vacca che sveglia Hai visto il video di schiaffi Così non sei preparato Ma perché è difficile Puttana Ma è facilissima Visto Tu avresti messo di più No di meno Green Bay Packers Chi cazzo sono 1.500 Dubai o Green Bay Eh vabbè Dubai Dubai dai Ah si pensavo di meno Ah anch'io pensavo di meno Il brillante è un film Ma sarà inferiore Grande Neanche di tantissima È lungo 450.000 Blackfish Inferiore Ma chi se le incula le orche AC Milan Balotelli Tra l'altro È nuova questa Esatto questa è nuova 6 eh 6 Famosissima È famosissima Però meno Grande 7 Polizia di più Grande polizia Grande polizia Meccanico Meccanico Sai quanta gente Si spaccia la macchina Però di meno Tutti credi che cercano Meccanico su internet 450 Attenzione manca l'ultima Oscar Wild Oscar Wild Uguale No non vale L'ultima Stranger Things Oscar Wild Dai facciamo l'ultima Perché È parità l'altra Stranger Things Stranger Things Vieni qua Vieni qua Ti prego Fa la veloce Dai forza Ti sfascio tutto Però non Dai sfascio Ho visto il video Di pieno Soccarico No dai Però piano Quanto ti stai preparando Il cuscino più violento Nel mondo Stai scherzando Sono morto Mi ero incognito tantissimo Veri uomini ragazzi È un cuscino Guarda che fa malissimo Ma sei scemo Sì Vuoi provare? Sì Veramente? Aiia puttani Hai visto? Ma che cazzo ha fatto Sto cuscino di metallo? Però da te fa malissimo Porca troia Fa malissimo davvero Ma scopo Ma come cazzo è possibile? Eh non lo so Senti che è duro sto coso Mica è quasi peggio di uno schiaffo È peggio di uno schiaffo Prego E l'ho fatto adesso io Allora gli ultimi due Sono Alan Partridge Che cazzo è? Ma che cazzo ne so Grazie a Dio Si sta Bradley Cooper Si vabbè ma che domani Che domande di merda Ne avrà di più Bradley Cooper Ok Via ve lo chiuso 7,8,6 Starbugs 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 E l'ha tradotto 50 cents Bellissimo Oh ma quant'è che sbagli Pensavo anche di più 50 cents Oh siamo di 16 Oh Cina Più Scusa sono un miliardo di persone La Clio E tu ti architaglia cerchi No non ho senso Clio no 550 Attenzione ne mancano due Madrid atletico Attenzione l'ultima L'ultima Mica difficile questa Chi vince di noi due adesso Quindi se sbaglio hai vinto tu Se giusto ho vinto io Tira lo schiaffo istantaneo No Basta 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 Io credo che onestamente Tra tutti i video che ho fatto Questo sia il più ignorante Però dal video che avevamo fatto Con surreal power Dove lo schiaffo era questo Mai più La cosa più stupida Che abbiamo mai fatto Non fatelo a casa Che tanto non ha senso In realtà era un video per gli haters Sono contenti gli haters Un sacco L'ho fatto per voi Faccio per voi Ammazza Non schiaffo da Joker E da ciccio Ma no Joker Prossimo video Joker ciccio gamer Gara di schiaffi A me ciccio gamer A te Joker Ragazzi spero che questo video Vi sia piaciuto Comunque il cuscino Giuro che fa male Non so perché ma fa male Ma perché è duro? Spero il video che vi sia piaciuto Come se vi è piaciuto C'è un commento e mi piace Anche i vari social Comunità nella descrizione Sono saputo che si iscrivetevi Ci vediamo in un prossimo video E poi me la ricompro poi Metà Guarda il cuscino Sono rosso? Sminchia Ma non so perché È qui? Ti giuro il cuscino non so perché faceva così male Ciao Ciao